Ben trovati, è venerdì 17 dicembre, San Lazzaro, auguri a tutti e il proverbio ci ricorda gli uomini non si misurano a canne, segno per segno andiamo a seguirlo, è l'etoroscopo di oggi di questo venerdì. Ariete, ci sono novità all'orizzonte, dovrebbero riguardare prevalentemente la sfera affettiva, ma non è escluso che in questo weekend vi siano fatte alcune interessanti proposte di lavoro o di affari in genere, meditate prima di accettarle. Toro, sarebbe bello poter poltrire tutto il giorno mandando al diavolo gli impegni assunti, ma purtroppo non potrete farlo, vi barcamanerete fino a sera tra il telefono che squilla e le pratiche che stanno sulla vostra scrivania, finalmente con la sera ritroverete la giusta calma. Gemelli, tutto è bene ciò che finisce bene, la giornata partirà subito sotto la giusta stella e la serata si presenta altrettanto serena, la trascurrerete a far progetti con chiamate su una probabile vacanza. Chi cerca l'amore abbia ancora un po' di pazienza, presto lo troverà. Cancro, buone prospettive per chi studia, sono infatti gli studenti i grandi privilegiati della giornata, interrogazioni, prove scritte e tutto ciò che è legato allo studio in genere è ben protetto dalle stelle. La serata si annuncia invece piuttosto piatta. Leone, metterete un'eccessiva dose di grinta in tutto ciò che farete rischiando di inimicarvi quanti vi sono vicini, è perché ancora non vi conoscono bene e saranno portati ad interpretare male il vostro operato. State trascurando il vostro partner, rimediate presto. Vergine, oggi desidererete spendere una piccola somma di denaro solo per voi, ma sarete colti da mille dubbi. Se quella spesa può in qualche misura contribuire a sollevare il vostro morale non troppo brillante, fatela senza indugio. Notizie inattese giungono da lontano. Bilancia, non perdete tempo a definire tutti i dettagli di un'operazione di per sé assai semplice, rischiereste di ingarbugliarla. Se gli altri al momento non vi seguono, capiranno presto e da soli il valore della vostra proposta, vi attendono ore romantiche con chi amate. Scorpione, fantasticherete per tutta la giornata su una persona che dovrete incontrare stasera, perciò viaggerete alti su una sorta di nuvoletta che, ahimè, potrebbe all'improvviso svanire. Per non esporvi inutilmente ad una delusione, cercate di essere più realisti. Sagittario Organizzatevi in modo da avere il weekend a vostra completa disposizione e premonitevi affinché il fine settimana lo possiate dedicare a ciò che più vi interessa e che da tempo trascurate accampando ora una scusa, ora l'altra. Chi vi vuole bene saprà capire il vostro bisogno di solitudine. Capricorno L'ambizione, quando non viene ben dosata, da virtù diventa vizio. Sappiate attendere momenti migliori per portare a termine un progetto ad alto rischio. Oggi concentratevi su questioni più semplici. Ritroverete grande serenità questa sera incontrando i vostri amici. Acquario Estro e sregolatezza saranno per voi le parole d'ordine. Se quanti vi circondano non riescono a tenere il passo, però, non stupitevi. Evitate una discussione nell'ambito domestico che riuscirebbe solamente ad amareggiarvi. Incontrando chi amate, non suscitate inutili gelosie. Pesci, oggi vorreste che tutti intorno a voi vi prestassero attenzione. Purtroppo non sarà possibile e finirete quindi col sentirvi soli, abbandonati ed incompresi. Cercate un po' di serenità in voi stessi, declinando ogni invito per la serata che gli astri vi consigliano di passare in casa a riflettere. Cercate un po' di serenità in casa.